10 Accenno sinistro 30 Accenno sinistro 30 Sinistra 6 meno 30 Destra 5 meno Per sinistra 6 apre 80 vista, la pianta sinistra 5 20, tornante sinistro Per tornantone destro lungo apre 150 Casa sinistra 5 meno 40 vista Destra 6 meno lunga Attenzione al muretto destra 5 Per accenno sinistro lungo In destra 6 vai, sporca 80 Accenno destro 70 Accenno destro 30 Destra 5 Per sinistra 5 30 Rai in destra 6 più 70 Sinistra 5 più Un po' meno 20 Sinistra 5 più In destra 6 A fine Rai diventa tornante a destra secco Per accenno destro 40 Per accenno destro 40 Destra 6 30 Casa sinistra 4 meno 20 Accenno sinistro 40 Accenno destro Per destra 6 meno In sinistra 6 In destra 6 meno In sinistra 5 Subito destra 3 50 Accenno sinistro 20 Destra 6 più Interna sporchissima Sporchissima 80 vista Sudosso Destra 6 meno Interna Per accenno sinistro 30 Accenno destro 100 A vista Accenno destro Sudosso 30 Sinistra 6 più lunga Per dosso dritto 20 Sinistra 6 30 Dosso 20 Destra 5 meno Interna 20 Destra 5 meno Interna Ripeto Per sinistra 6 40 Destra 6 più Tutto umido Da qui 30 Accenno destro Lungo 50 Cartello sinistro Destra 4 Sudosso Per accenno sinistro Interna Sporchissimo No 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 Dai Oh Dai che non ci abbiamo fatto niente Dai 40 Destra 5 interna 50 Bianco Sinistra 6 70 No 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 C'è qualcosa che non va Dosso Attenzione Destra 5 interna Sporca sporca Fai molta attenzione qua Per sinistra Per sinistra 6 più 20 Sinistra 6 vai 30 Compressione No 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 20 Dosso dritto 40 Destra 5 meno 20 Accenno sinistro Accenno sinistro Sudosso Subito a destra 6 più interna Sporchissima 30 Accenno sinistro 30 Pallo accenno sinistro Sudosso scende 50 Accenno sinistro 30 Allo specchio Sinistra 5 Anche alla staccata Allo specchio Accenno sinistro Accenno sinistro Interna